Vagioli prova ad andare da solo, Vagioli tamponato alle spalle regolarmente, quindi il destro. Tarantino che non può subito provare il mancino, poi va col dribbling. Tarantino in area, Tarantino! Profenna. Pandolfi. Del Gaudio prova il destro, ne ha fallo laterale. Con le mani proprio d'Angelo. Subito per Anatriello che va bene lo stretto in mezzo a due. Anatriello prova il destro, potente. Conclusione potente, bloccata in due tempi dal portiere azzurro. Tirelli sul rilancio lungo. De Lisci prova a disturbarlo. De Lisci è regolare l'intervento del numero 17, va in vantaggio la rappresentativa LND. Dentro per Anatriello, a contrasto con Morisco, ancora Anatriello, riesce ad andare via Anatriello. Casella prova ad andare via, Cuomo con le cattive prova a fermarlo, poi Caputo subentra in area. Caputo dentro sul secondo palo, De Lisci sul palo. Paradiso attaccato da doppio, Paradiso in verticale, attenzione alla velocità di Anatriello che è partito alle spalle di Marrone. Anatriello sterza sul numero 11, ancora Anatriello, va sul mancino, Anatriello mette sul palo lontano e alla fine l'ultimo tocco dovrebbe essere, se non andiamo errati, di Pergolini. Tirelli male di testa, Chiecum alle sue spalle prova ad approfittarne col tacco, lancia De Lisci al limite, De Lisci Veronica per liberarsi, De Lisci, deviazione, poi desiste, allarga per Raviola, buono il dribbling, Raviola mette il cross, ma non c'è tempo per la rimessa laterale della Casertana. Finisce qui all'Ariella di Paduli la prima giornata della Shalom Cup, è 1-1 tra la rappresentativa LND di Peccati e la Casertana. Decidono il gol di De Lisci e l'autogol di Pergolini.